Un omaggio a uno dei simboli di Nuoro, la statua del Redentore che dal Monte Ortobene dal 29 agosto del 1901 veglia sulla città e sulla Sardegna. E questo e tanto altro il CD realizzato dal Coro Grazia Deledda di Nuoro, che verrà presentato venerdì alle 20:30 nel cortile della casa natale della scrittrice premio Nobel per la letteratura. Un progetto nato proprio nei giorni in cui l'associazione era impegnata da un lato a celebrare il ventennale della propria attività musicale e dall'altro a raccogliere fondi per la restaurazione della statua bronzea di Vincenzo Ierace. Il programma della manifestazione e la genesi del CD sono stati illustrati in una conferenza stampa a cui hanno partecipato il maestro Giampaolo Selloni, che dirige il coro dal 2010, e i componenti dell'associazione. Un lavoro, quello del suo Redentore, che riassume ed esalta le produzioni del Coro Grazia Deledda. Il CD contiene infatti canzoni elaborate ed arrangiate dal maestro Selloni, facendo tesoro della tradizione musicale e poetica nuorese. Da Sebastiano Satta al canonico Solinas, da Peppino Mereu a Don Salvatore Angelo Chessa, ma anche Giovanni Piga. Sos pastores, columba t'assicuro, non ti vincat essa tristura, lamentos de un nobile, sono alcuni dei titoli contenuti nel lavoro del Coro Grazia Deledda. Ma c'è anche un altro filone che non può mancare nel repertorio di una formazione corale nuorese. Il riferimento alla musica sacra rappresentata dai brani Gloria, Santu e Anzone de Deus. Un impegno sul fronte delle tradizioni religiose cittadine che si è concretizzato nella reintroduzione da parte dell'Associazione della Festa del Salvadore, la festa liturgica della Trasfigurazione di Cristo, che ha visto anche quest'anno una grande partecipazione dei nuoresi. I brani in Rundinella e in San Missa e Chito sono il contributo del tenore Grazia Deledda, recentemente ricostituito. Nel CD il Coro Grazia Deledda rende onore a due dei suoi direttori del passato. Il brano Savocau è dedicato a Giovanni Dessì, direttore del coro per 10 anni, al maestro Banneddu Ruiu, che nel 1987, insieme ad un gruppo di giovani appassionati, diede vita ad una formazione musicale che poi sarebbe diventata il Coro Grazia Deledda. Vengono dedicati i brani Celeste Tesoro e Sos Pastores.